Siamo ossessionati dal nostro piccolo e insignificante domani, i soldi, il lavoro, le guerre in TV. Ma cosa accadrà tra 1000 anni? Oggi faremo un viaggio nel futuro con una cronologia reale e scientificamente ineluttabile dei prossimi 1000 anni della Terra. Dimentica i film di fantascienza sull'apocalisse nucleare, la realtà è infinitamente più spietata e inizia con la sete. Anno 2026. Le temperature sono sempre più alte anno dopo anno e i picchi di calore sempre più frequenti. Allerte meteo emanate in tutto il pianeta. Nel 2035 l'Amazzonia supera il punto di non ritorno, smette di produrre ossigeno e si trasforma in una savana sterile e infiammabile. 7 anni dopo, nel 2042, assistiamo alla prima vera guerra climatica globale. Non per il petrolio o per i confini, ma per il controllo degli ultimi bacini idrici incontaminati. Le nazioni si sgretolano sotto il peso dell'emergenza. Anno 2075. L'agricoltura globale collassa definitivamente. I terreni fertili sono ormai solo polvere bruciata dalla siccità estrema. Il cibo vero, quello cresciuto dalla terra, diventa un lusso inarrivabile riservato a pochissimi privilegiati. Il resto del mondo sopravvive ingerendo paste proteiche sintetiche, prodotte in giganteschi e tetri laboratori governativi. La natura, per come la conoscevamo, è ufficialmente un ricordo. Siamo nell'anno 2050 e la temperatura media globale ha superato il punto di non ritorno. I ghiacciai dell'Himalaya, che danno da bere a oltre 2 miliardi di persone, si stanno ritirando. Fiumi storici e culle della civiltà sono solo crepe secche nel fango. Iniziano le grandi migrazioni. Centinaia di milioni di esseri umani, spinti dalla disperazione e dal caldo atroce, marciano verso nord. I confini crollano, le nazioni non hanno più senso e c'è solo una legge brutale e primordiale: chi ha l'acqua si salva. E questo è solo l'inizio. Fine del secolo, il pianeta Terra è irriconoscibile. Guarda le coste e guarda le nostre gloriose metropoli: New York, Tokyo, Venezia, Londra. Non esistono più. Gli oceani si sono gonfiati, inghiottendo le città più popolate del mondo. Ora sono solo paludi d'acciaio arrugginito, sommerse sotto decine di metri di acqua salata e tossica. La popolazione mondiale si è dimezzata. Non ci sono più governi centrali, solo megacorporazioni isolate in cittadelle ipertecnologiche, protette da mura titaniche e cupole di raffreddamento. Fuori da quelle mura c'è l'inferno. Tempeste grandi quanto un continente spazzano la terraferma per mesi interi e la natura si sta riprendendo il suo spazio con una violenza inaudita. Anno 2170. Se provassi a cercare un animale selvatico in superficie, troveresti solo sciami di insetti mutati, resistenti al calore accecante. Niente uccelli nel cielo e nessun mammifero sulla terraferma. L'ecosistema è un ologramma chiuso in polverosi archivi digitali. La Terra è diventata un pianeta silenzioso, dominato unicamente dal ronzio delle macchine di sopravvivenza. Un secolo e mezzo dopo, se alzassi gli occhi, non vedresti più il cielo azzurro. Il permafrost siberiano si è sciolto completamente, liberando milioni di tonnellate di metano nell'atmosfera. Il cielo è diventato di un colore giallo malato e opprimente, costantemente velato. Respirare senza un filtro è diventato impossibile. Ma il vero orrore si nasconde negli oceani. L'acqua è diventata troppo calda e troppo acida. Il fitoplancton, la base di tutta la vita marina e il polmone del nostro pianeta, è collassato. Il mare è letteralmente il nostro nemico. Senza il fitoplancton, i livelli di ossigeno nell'aria iniziano a precipitare. Batteri primordiali prendono il sopravvento, rilasciando gas tossici e avvelenando gli ultimi esseri viventi sulla superficie. Siamo a metà del nostro millennio oscuro, l'anno 2500. La superficie è diventata del tutto inabitabile. Temperature diurne di 70 gradi, nessuna pianta, nessun animale. Solo tempeste di sabbia rossa che raschiano roccia morta. L'umanità non è estinta, ma è stata costretta a compiere l'esodo finale. Gli ultimi frammenti della nostra specie sono scappati nell'unico posto rimasto in grado di schermare il calore mortale, il sottosuolo. Iniziano i grandi scavi e la costruzione di bunker titanici a chilometri di profondità. La superficie viene abbandata per sempre. Il nostro pianeta diventa una fossa sigillata dall'interno. 2 secoli e mezzo di oscurità. Immagina queste immense città sotterranee, illuminate solo da luci al neon tremolanti. L'energia geotermica le tiene in vita. Qui vivono creature umane modificate geneticamente, pallide,
con occhi enormi abituati all'oscurità perpetua. Mangiano funghi sintetici e bevono acqua riciclata migliaia di volte. È una generazione intera che non ha mai sentito il sole sulla pelle, che non ha mai visto un albero e che ha dimenticato cosa significhi essere umani. Sono solo sopravvissuti, prigionieri aggrappati all'orlo di un abisso, che aspettano l'inevitabile. 1000 anni esatti da oggi. Le macchine si stanno fermando. Dopo secoli di logoramento ininterrotto, i reattori sotterranei iniziano a cedere. I pezzi di ricambio non esistono più. Immagina l'orrore di essere rinchiuso a 3000 metri sottoterra. Le luci rosse di emergenza lampeggiano, l'aria condizionata inizia a tossire e poi si spegne. L'ossigeno si assottiglia mentre il calore del nucleo terrestre inizia a filtrare inesorabile dalle pareti. Non ci sono urla e non c'è panico, solo una lenta e ineluttabile asfissia nel buio più assoluto. E quando dal ventre della Terra non si ode più alcun rumore, il pianeta tira un sospiro di sollievo. Il grande silenzio scende sul mondo. Siamo diventati un niente fluttuante nello spazio, cancellati per sempre. Eppure, oggi sei qui, seduto comodamente davanti a uno schermo. Guardando fuori dalla finestra sembra che tutto vada bene. Il cielo è ancora azzurro e l'acqua scorre ancora dal tuo rubinetto. Ma l'orologio sta ticchettando e questo futuro non è una possibilità, è una certezza termodinamica. Ogni secondo che passa, scivoliamo più vicini a quel buio totale. Fai un respiro profondo finché l'aria è ancora dolce, perché il tempo sta finendo.